A primavera uscì tra l'erba verde del prato, incontrò un altro camaleonte, gli raccontò la sua triste storia e gli chiese non potremo mai avere un colore tutto nostro? Ho paura di no, gli rispose l'altro camaleonte che era più vecchio e più saggio Ma aggiunse, perché non stiamo insieme? Cambieremo colore ogni qualvolta ci sposteremo, ma tu e io saremo sempre uguali